La mia vita è nella fretta, la mia strada si è ristretta, la mia casa è una cantina, la mia vita è in officina, il lavoro a me mi stende e per giunta non mi rende, per comprarmi una maglietta ho venduto la mia lambretta, ma quando prendo lo stipendio in gelati me lo spendo, i gelati sono buoni ma costano milioni, i gelati sono buoni ma costano milioni, la fatica mi deprime e mi tiene sulle spine, ma se vado fuori a cena prendo un gelato alla marena il gelato è il mio conforto.